sono tutte le tue viscere, tutti gli organi digestivi, il fegato, il pancreas, la milza, lo stomaco e gli intestini, e guarda se c'è qualcosa che non è tuo o se è tutto limpido e pulito. A posto. Bene. Adesso scendi e guarda tutta la parte dei genitali, delle ovaie e dei genitali, e dimmi se è pulita anche questa parte o se c'è qualcosa che non è tuo. Ovaie, vagina e tutta la parte genitale. Controlla anche la vescica e dimmi se vedi qualcosa che non è tuo. No. È tutto pulito? Sì. Bene. Adesso controlliamo le braccia. Partiamo dalle spalle, prima con la sinistra e poi continueremo con la destra. Dalla spalla percorri tutto il tuo braccio sinistro fino alle mani, fino alla mano, fino a tutte le tue 5 dita. E dimmi come vedi il braccio. Dimmi se vedi qualcosa che non è tuo. No. No? Che è limpido? Pulito? Sì. Bene. Adesso la stessa cosa lo facciamo con il braccio destro, dalla spalla fino alla mano. Dimmi se lo vedi limpido e pulito, o se c'è qualcosa che non è tuo. È pulito. Bene. Adesso continuiamo con le gambe. Cominciamo con la sinistra. Percorri la tua gamba dal gluteo fino alla punta, fino all'alluce. Controlla tutta la tua gamba dal gluteo attraverso le cosce, le ginocchia, i polpacci e tutto il piede. E dimmi se è tutto libero, pulito, Sì. o se c'è qualcosa che non è tuo. No. È limpido, no? Sì. Bene. La stessa cosa la facciamo con la gamba destra, dal gluteo all'alluce. È tutto pulito? Sì. Bene. E adesso rifacciamo un breve controllo di tutto il corpo, uno scanner di tutto il corpo, dalla testa fino ai piedi, generale. Dimmi come lo vedi, dimmi se vedi che c'è qualcosa che non è tuo o se è tutto limpido. Cominciamo dalla testa e vai giù verso i piedi, percorrendo tutte le zone che fino adesso abbiamo esaminato, cioè tutto il tuo corpo. Mi sembra a posto. Bene. Adesso esci dal tuo corpo, Chiara, e guardalo nuovamente dall'alto. Guardati dall'alto. Ci sei già? No. Guardati dall'alto. Esci dal corpo e guardati dall'alto. Non ci riesco, sono disturbata. Da cosa sei disturbata? La vescica piena. Devi andare in bagno? Credo di sì. Pensi che il problema sia andare in bagno? Sì. E questa l'interferenza che non ti permette di uscire dal corpo? Sì. Bene. Adesso io, Chiara, conto da 1 a 3. Quando avrò contato 3, tu riaprirai gli occhi, andrai in bagno, svuoterai la tua vescica, ritornerai su quel divano e quando io conto da 3 a 1, tu richiudi gli occhi e ritorni esattamente in questo stato di rilassamento e di ipnosi in cui ti trovi in questo stesso momento. E continuiamo la sessione.
d'accordo? Sì. Preparati per andare in bagno. 1, 2, 3. Chiara, apri gli occhi e vai in bagno e poi ritorna. Ok. Sei lì, Flavia? No. Eccomi. Adesso riaccomodati su quel Oh. riaccomodati sul divano. Io conto da 3 a 1. Mentre tu ritorni al tuo stato di rilassamento in cui stavi prima del 3, 2, 1. Continuiamo il nostro viaggio. Guardati dall'alto. Esci dal corpo e guardati dall'alto, Chiara. Ti stai guardando già? Faccio un po' fatica. Cosa vedi? Me. Da che posizione? Da su. Da dove? Da sopra? Sì. Bene. Adesso da lì, con gli occhi della tua anima, guarda il tuo corpo. Guardalo da lì. E dimmi se lo vedi limpido, pulito, o se lo vedi con qualche interferenza. È pulito. Di che colore lo vedi? Luminoso. Non è Puoi definire il colore? bianco dorato. Bianco dorato. Bene, guarda se c'è qualcosa che non ti appartiene in questo corpo o se è completamente libero senza nessun tipo di interferenze, fisica o spirituale. È libero. Bene, adesso che sei lì, quella posizione, adesso che lo fai dall'alto, guarda tutta la stanza dove sei tu e dove è Flavia e dimmi se noti qualche interferenza o se la stanza è completamente pulita.
Cosa vedi? Non vedo niente, ma percepisco qualcosa. Cosa percepisci? Una presenza. Dov'è questa presenza? Verso il fondo della sala. Guarda bene, focalizza questa presenza e dimmi chi è o cos'è. Non la vedo. Cosa senti? Che sta lì. Chiedigli chi è. La nonna? Tua nonna? Sì. Chiedile da quanto tempo è con te. Da sempre. Chiedile se è felice lì dove sta. No. Chiedile cos'è che non la rende felice, cos'è che la tiene ancora qui, aggrappata a questo mondo materiale. È arrabbiata. È arrabbiata con chi? Con me. Perché? Perché quando se n'è andata non eravamo in un grande rapporto. Chiedile se dal momento in cui lei è andata via, qual è stato il momento in cui lei si è attaccata a te. Non è andata via. Non è mai andata via? No. Ok, bene. Chiedile adesso a tua nonna che tipo di problemi ha causato lei in te. È la mia nonna materna. Sì, Non quella paterna. Quindi non abbiamo mai avuto un grande rapporto. non ha importanza. Chiedile cosa ha provocato la sua presenza nella tua vita di tutti i giorni. Che problemi ti ha causato? Ti risponde? Non parla. Non No. parla. Allora chiedile se la causa del bruxismo è dovuta a lei. No. Bene. Chiedile se il mangiare le unghie ossessivamente è causato da lei. No. Adesso di a tua nonna se ha mai sentito parlare di un posto pieno di luci. Sì. E chiedile se lei lo ha mai visto. Da lontano. È lontano. Bene, adesso chiedile se lei vuole andare lì, in quella luce. Sì. Bene, adesso Chiara, dille a tua nonna che noi la aiutiamo ad andare verso quella luce e a liberarsi dalle sue sofferenze. Prima di tutto, cerca il tuo maestro, è lì con te, cercalo. Sì. Chiedigli se lui
ci può aiutare a far andare tua nonna verso la luce. Claro che sì. Bene, adesso di a tua nonna di guardare in alto verso quella luce e chiedile se riconosce qualcuno che lì la sta aspettando. Le sue sorelle. Le sue sorelle. Bene, adesso di alle sue sorelle di scendere e di prendere per mano a tua nonna e di portarla lì verso la luce con loro, sotto gli occhi d'amore del tuo maestro, che ti protegge, sempre. Sì. Adesso dimmi, segui tua nonna con gli occhi della tua anima e dimmi cosa succede, come la vedi andare verso la luce. È contenta. È contenta? Dille se ti ha perdonato. Sì, Tu perdona anche lei. l'ho già fatto. Benissimo. E adesso lascia che libera vada con le sue sorelle, accompagnata dal tuo maestro, verso la luce. Seguila con gli occhi del tuo sguardo e dille che quando sarà il tuo momento vi rivedrete nuovamente in quella luce piena di felicità. Sì. Quando arriva verso la luce dimmelo. È andata. Bene. Adesso, Chiara, sempre da quella posizione privilegiata, mentre voli e fluttui in questa stanza, dimmi se c'è ancora qualche interferenza, qualche presenza, oltre la tua e quella di Flavia. No. Bene. La stanza è completamente libera, Sì, pulita. sì. Bene. Adesso voglio che guardi dall'alto anche Flavia. La vedi? Sì. Cosa sta facendo adesso? Ma sì. Flavia, metti una mano dietro la schiena e fai un numero con le dita. Che numero sta facendo, Chiara? Mm, Riesci a vedere la sua mano? no. Ok. Adesso guarda Flavia e guarda se Flavia con sé ha delle interferenze spirituali o se la sua aura è limpida e pulita. Come la vedi? Non ci riesco. Cosa vedi? Non vedo più niente. Ok. Adesso voglio che rientri nel tuo corpo per cominciare un viaggio verso alcuni ricordi importanti nella tua vita, che può essere la vita di Chiara o può essere la vita in un altro corpo con un altro nome, non ha importanza. Sei già nel tuo corpo? Sì. Adesso viaggia verso la